10, 5, 4, 3, 2, 1, vai destra 5, 20, sinistra 4 più tieni, 40, destra 4 meno corta, 4 meno corta per sinistra 6, 20, tornante sinistro, tornante sinistro. Per destra 6, per destra 6, 40 destri, destra 3 gira, 50, sinistra 5 corta, sinistra 5 corta, 100 a vista. In fondo, destra 3 più lunga torna, 3 più lunga torna, in sinistra 3 più, apre 6 su dosso, in sinistra 3 più corta tieni, stringe, 3 più corta tieni, stringe. Subito destra 5, 20, subito destra 5, 20, sinistra 4 più corta, subito destra 5, per sinistra 5 meno lunga chiude tieni, 5 meno lunga chiude tieni, e destra 6, 20, sì, destra 3 più media, apre 5, in sinistra 3 più corta, 3 più corta, 150 a sinistri. In fondo, sinistra 3 più media, tieni veloce, in destra 1 gira, destra 1 gira, per sinistra 4 corta, 4 corta. In destra 5, frena, sinistra 2 gira, 2 gira, per destra 3 più veloce, 10, chiude 3 più, 30, chiude 3 più, 30. Destra 5 lunga, 5 lunga, per sinistra 4, chiude subito al vuoto, 3 più, 50. Destra 7, in sinistra 4 più tieni, subito destra 3 più gira media, 3 più gira media, per sinistra 5, chiude subito 4 più tieni, chiude subito 4 più tieni, 20. Destra 2 più gira, destra 2 più gira, 20. Sinistra 5 corta, 50, sinistra 2 meno gira, 2 meno gira, per destra 5 extra lunga, destra 5 extra lunga, per sinistra 3 più sì, 3 più sì, 20. 3 più sì, 20, destra 2 più tieni, destra 2 più tieni, 30. Sinistra 4 media tieni, 4 media tieni, in destra 4 più sì, destra 4 più sì, subito sinistra 7, 80. Giù, destra 7 lunga, per sinistra 7, 100, dosso destro lungo meno, frena, per sinistra 3 più lunga tieni, frena, sinistra 3 più lunga tieni, per destra 5, in sinistra 6 lunga, e destra 7, 30, dosso destra 7, 50, destra 3, chiude subito 2 in bivio, 3 chiude subito 2 in bivio, 40. Sinistra 5, subito brutta, destra 3 più gobba, no, rotaie, 3 più gobba, no, rotaie, 50. Sinistra 5, frena in destra, 3 tieni, frena, destra 3 tieni, 40. Frena, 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 destra meno, subito sinistra 0, gira, subito 0, gira, meno 2, 10, destra 0, no, rotaie, per sinistra 4 meno tieni, no, 50. Destra 5 lunga, convinto, subito a sinistra 6 lunga doppia, chiude subito 4, chiude subito 4, subito dosso in destra 3 più chiude meno tieni, 20. sinistra 4, sinistra 4 meno, 4 meno, subito destra 3 più corta, per sinistra 4 più lunga tieni, 30, stacca prima, molta ghiaia, la casa sinistra 0, gira, lunga chiude, 0, gira, lunga chiude. per, dosso destra 6, 20, destra 3 più corta, in sinistra 4 tieni, 4 tieni, subito destra 3 più media, 3 più media, 10, sinistra 2 più tieni, stringe, 2 più tieni, stringe, subito. destra 3 più lunga, 3 più lunga, subito sinistra 2 più corta, 2 più corta, e subito, destra 1 più gira, 1 più gira, per destra 2, 7, subito sinistra 3, vai destra, 100 a vista. sinistra 2 più corta, 2 più corta, per, destra 5, e dosso sinistra 4 alla strada, chiude lunga, per, destra 2, lunga gira, esce il rotaio e sudosso, 2 lunga gira, esce il rotaio e sudosso. in sinistra 4 lunga, 4 lunga, in sinistra 6, sudosso dopo palo, per sinistra 4 meno, 80, al palo destra 1 gira, 1 gira, 1 gira, 1 gira qua, 50, alla pianta sinistra 3 meno gira, 3 meno gira, 20, inganna 2, 7, sinistra 2 più, a 3, 6, extra lunga, dopo cancello, 2 più, a 3, 6, extra lunga, dopo cancello, per, destra 3 più lunga, tiene stringe, 3 più lunga, tiene stringe, subito, sinistra a destra 6, lunga, esce sudosso, sinistra a destra 6, lunga, esce sudosso, per dosso sinistra 4 più corta, tiene piena, 20, destra 5, sudosso, in sinistra 5, 20, frena, gobba salta, sinistra 4 meno, lunga, tiene 10, destra 2 meno, gira, 2 meno, gira, 80, sinistra 3 più corta, rotta, apre 6, 3 più corta, rotta, apre 6, per dosso, tiene centro, destra 6, frena, in sinistra, 3 più, tiene, frena, sinistra 3 più, tiene, per, dosso destra 5, lunga, in sinistra 5 corta, 50 vista, 5 corta, 50 vista, gobba, destra 4 corta, per, destra 3 più, corta stringe, subito, sinistra 4, per gobba, destra 4, corta, per sinistra 5, lunga, tiene, subito, destra 2, no, no, tieni, destra 2, no, e sinistra 3 più, apre 70, dosso, subito sinistra 3 più, subito 3 più, e destra 5, lunga, doppia, 5 lunga, doppia, subito sinistra 3 più, gira, e destra 4 meno, tieni, 200 a vista, dosso, destra 6, meglio di 5, subito sinistra, 5 meno, destra 6, subito sinistra 5 meno, e, destra 5 lunga, per dosetto sinistra, 4 più, corta piena, 4 più, corta piena, 50, dosetto sinistra 7, 40, la montagnella, non la vedi, destra 0, leva, 0, leva, per dosetto, destra 6, dosetto, destra 6, subito sinistra 5, in fondo, sinistra 3 più, corta, 40, destra 5 più, su, dosso pieno, 40 a destra, in fondo, stacca, prima, tanta ghiaia, sinistra 4, chiude meno, frena, dosso, per destra 3 più, corta, 3 più, corta, per destra 5, lunga, tieni, 30, 5 lunga, tieni, 30, al buco, sinistra 4 più, corta, 4 più, corta, 4 più, corta, per destra 4 più, corta, su, dosetto, in sinistra 4 più, lunga, per, frena, occhio, destra meno, rotto sinistra, 1 più, gira, 40 a vista, in fondo, destra 4 più, lunga, 4 più, lunga, 50, dosso sinistra, 3, aggancia, 3, aggancia, 50, dosso centro, frena, arriva, al filo alto, occhio, destra 0, stringe, destra 0, stringe, 70 destri, sinistra 4, lunga, stringe, in, 4 lunga, stringe, in, destra 5, lunga, continua, su, dosso, stai al centro, continua, in sinistra 6, per, frena, destra 1, secca, no, frena, destra 1, secca, no, per, sinistra 4, lunga, chiude meno, 4 lunga, chiude meno, 40 sinistri, dosso centro, pieno, 40, dosso sinistra 7, 30, destra 4, meno, lunga, tieni media, 4 meno, lunga, tieni media, per, sinistra 7, 50, 7, 50, alla pianta, sinistra 3, più, corta, 3, più, corta, per, destra 6, lunga, destra 6, lunga, per, sinistra 7, 100, in fondo, destra 3, media, 3, media, per, sinistra 6, lunga, 100, 6, lunga, 100, destra 7, su, dosso, 40, dosso, sinistra 7, lunga, 30, prende a destra, 3, più, media, 3, più, media, apre, 20, gobba, sinistra 4, più, corta, 40, 4, più, corta, 40, sinistra 3, più, gira, 3, più, gira, 10, sinistra 4, meno, 4, meno, per, destra 2, meno, media, 2, meno, media, subito, sinistra 5, lunga, 5, lunga, 5, lunga, in destra 4, lunga, per, sinistra 4, al palo chiude 3, meno, palo chiude 3, meno, 30, destri, sinistra 3, più, tieni, no, 3, più, tieni, no, subito, destra 3, 20, destra 3, 20, sinistra 5, 40, dosetto, sinistra 5, meno, corta, 150, in fondo, destra 5, meno, media, per, sinistra 5, lunga, per, sinistra 5, lunga, stop, 11,43